Al di là del disturbo ormai assente, in passaggi di canalone umido stavo assorto nei tiepidi raggi, solcati da un singolo fiocco timido. Il bosco sotto lontano, troppo lontano, per un riparo al petto ferito, distante, mi osservava indifferente al mio corpo colpito. Le mani consumate da appigli minuscoli salvataggi, un tempo sicuri e fidati, ora solo ospiti nella casa dei giglie. Incorniciati in case di sasso e legno, riscaldati da stufe incrinate, antiche esistenze solitarie, lontani da quelle cenge amiche che donavano linfa al sogno. Assorto in pensieri abbandonati, studiavo il concerto del corvo alpino, ascoltandone le note burrascose di amori planati. In quella pace non mi accorsi del goffo e restio rumore di ghiaia sottile, a celare lo zoccolo duro sopra il verticale pendio. Creatura antica, esasperata dignità incompresa, verità relegata al monte, sguardo di dolcezza sospesa. Guerriero di battaglie perse, ancora accompagni i tuoi amori in avamposti nascosti, dove solo l'eco della valanga fa sentire le condizioni avverse. Tu, corpo in bilico sul ciglio dei muscoli di granito, osservi il sentiero migliore da donare a tuo figlio. Tu, compagna affettuosa, alcuni passi dietro il piccolo per coprire una fuga immediata che in ogni momento può avvenire, camminate in fila coraggiosa. Mi osservate tranquille, come si osservano gli stranieri che timidi vengono in pace, ma con i tendini attenti ai primi squilli. I miei occhi bagnati ad accompagnare sfocati da tempeste passate, immobili e timorosi, dove anche il respiro è fermo per non disturbare. Pochi secondi e via, i vostri dolci e crespi mantelli come nuvole di marzo scompaiono d'un tratto. Resto sospeso in tempi ripudiati a voler credere incessantemente che un incontro donato con dei camosci amanti possa salvarmi dai rinforzi.